Arriva Don Elvira, tu sei qua, adesso, adesso, dopo questo, esatto, arriva Don Elvira, la guarda, come per dire, ancora, cosa vuoi, fammi capire che ce l'hai con lei, e poi vai morbido, da Zerlina, è innamorata di me lei, ma io adesso voglio te, con Don Ottavio e Don Anna, tu vai da loro, sempre morbido, mantello, è pazza, poveretta, è un'infelice, è pazza,